Io volessi trovare pace, io volessi trovare pace, ma una pace senza morte, una mia sattanta porta sarebbe per campare, sarebbe una mattina, una mattina di primavera e arrivasse fino alla sera senza di zratla, senza sentere più a gente che ti dice io faccio, io dico, senza sentere l'amica che ti viene a consigliare, senza sentere la famiglia che ti dice ma che hai fatto, senza scendere più a patta con la coscienza e la dignità. Senza leggere il giornale, la notizia è impressionante, che non guaglia per tutto quanto, e non tiene che ci fa. Senza sentere il dottore che ti spiega la malattia, la ricetta in farmacia, l'onorario che ha papà. Senza sentere il tuo cuore che ti parli con Cettina, Rita, Brigida, Mannina, che sta assicchellata, no. Perché insomma se vuoi pace non sentere più niente, spera che solamente per la morte ti pigliare, no, no, no. Io volessi trovare pace, ma una pace senza la morte, una mia sattanta porta sarebbe per campare, sarebbe una mattina, una mattina di primavera e arrivassi fino alla sera. Senza di Zerratella!